La felicità è un'idea semplice davanti ai tuoi occhi Tra l'aria che respiri è quella che difficilmente trattieni Abbiamo già un vissuto che a dire il vero somiglia più ad un conflitto Il cuore è spesso offeso da un dito che tu mi hai puntato al petto Se gli occhi non riescono a raccontarti ciò che vedi proverò io a dirtelo Perché all'evidenza non ci credi È troppo tempo che mi parli piano